Seguendo il sole, con il G91, vada Fiat verso il mare. Siamo già arrivati, siamo adeguati a Firenze. Siamo già arrivati. Siamo già arrivati. Siamo già arrivati. ILS 108.10, heading 172. You are overpowerful. You are low. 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 You are high. You are high. You are hot. Wave off. Ok, si si hemos tentado. Allora, prendiamo e cambiamo il mobile. Grazie.